La luce della sera, rumore di tramvai, mi sorridevi lenta, caligi in liguai, e mi dicevi piano, scappassimo da qui, tu matto ed io bellissima, ma senza lunedì e l'orizzonte è tenero, col ritmo della via, perché non ci perdiamo in questa anomalia, respirami, respirami, lo vedi adesso che tu non sei un vuoto perdere, sono tutti insieme a te. Luca Valerio Fabri